Anatomia della luce, quinto giorno. Uno sguardo non è un desiderio, aggrappata come foglia ingiallisco itterica, dove il ramo si spezza con fondo le stagioni, una variazione interna, un corpo senza bordo, un'andatura. Nel giorno buono alla potatura rigonfia la testa, pulsano i nervi alla rottura, ma il mondo resta fisso, immobile nel taglio di luce che taglia il cielo, che taglia questo taglio di cielo. Abbiamo un oriente come corpo, i calchi degli insetti sono marionette, vociare dunque tacitamente le sorprese degli abissi, l'umore denso della corolla, le sequenze notturne di una volpe in salita, le tane abbandonate per il gelo, la certezza dei laghi ad alta quota, la prova che non c'è alcun bisogno di prove, il verme secco che per trovare tana si dimena. Abbiamo una pioggia nella bocca e l'agave che nel giorno di festa lancia un fusto per morire. Ditele che il resto se restate, ditele che un albero blu, se è stanco, non reagisce, ditele di ingiallire, ditele il vischio della pianta. Nono giorno, il porto. Cade un feretro dalle gambe. Quando ci svegliamo, le strade mescolano l'antico sui muri ricoperti strato a strato, dove lasciamo un'impronta. I navigli sono fermi. L'immobilità dei primi è mossa nel riflesso, solo un capovolgimento dello sguardo, una verità tremata per menzogna, ma per viso o per errore nascondo la mia parte muta dove tu nascondi la tua voce, nuovi come non siamo mai stati, muovi ciò che ancora resta immobile. Se oggi ho una lingua è perché non ho mai avuto voce. Saturo di risposta, l'aperto spalanca gli aggettivi. Crollano pareti interne come interno il mio corpo, esterno l'orizzonte che a tratti frequento e a tratti maledico. Ma senza voce, madre, il mio panico è mondo. Sono le maglie che non conosco, i fiori che ho già visto. Questo mio fare, il nostro niente. Questo disfare e disfare, questo niente. Ditele che il segno non è un gesto. Ditele che un resto di sogno mi ha svegliato. Ditele che non dormo, ditele del bianco appoggiato sulla vita.